Entra l'aria dalla sopra. Guardate a me, io sono sempre... No, devi mettere all'esterno. Vabbè, tienilo tu. Perfetto. C'è pure l'aria condizionata, guarda là sopra. Entra l'aria da là sopra. Prendi l'ombrello dalla macchina, stai mettendo questo ombrellino. No, ma ha fatto bene, ha fatto bene. L'aria condizionata, vedi? Buongiorno. Sì. No, devo lo zappo. Avremmo da parlare. Niente, sempre un poverino, lucido. Che ti è fino a e ghiaccio. Ma l'altra volta si sta... Ha vinto la targhetta, visto che sexy symbol. Un po' capita io già a Carmen hanno avuto Carmen un poliziotto, mi ricordo se appunto un modo poi. Ho visto il video di The Mask. Solo da un lato. Dove c'è stata una direttrice taglietta. Anche a questo La testa c'era l'ombra, intanto c'è la testa. mettiti qua, No, no, per ora mi sto accostando perché non ti piace Perché ho paura che deve essere Non come te la metto avanti. per vicino. No, certo, mi sotto la scadenza direi. questa cosa per farla più. Bevi l'MD. Bevi l'MD. Hawaiano. Per gli hawaiani a Firadà che scappò questo, per gli occhi. Bella drive, non c'è, Dobbiamo una partita. probabilmente saremo di nuovo qua. Se lo possiamo si deve. Ed è il come qua, 2000 un cinquantesimo, sì, completamente. Un cinquantesimo e ora fine estate il 20 agosto matrimonio. Ma tirano via quello non glielo devo comprare. Ci dovevamo, io per esempio mi devo Sì, ho detto compra quella da 100 euro. Non mi dice nomi, ma io piglio Ne approfitta allora, ma chi si fa cantare? Ancora tu che sei come schifo. L'ha preso lui, non l'ho preso io sto ombrello. Ma come fai? non l'hai preso, ogni 3 euro di spesa No, per che un fate? Cazzo di molto. Ora ti giuro, l'ho preso io. Non mi fa l'ombrello di 10 euro, no? E quello mio è un po'. 10 euro l'ho preso a fine estate quando e manco una ma lo sta facendo
Cominciare dopo 11 anni e dopo 0, rinascite diverse ma con storia, una nuova avventura. Amici di Sportisili, ciao da Salvo Geraci, benvenuti al Giovanni Aloisio di Misilmeri, provincia di Palermo, Aspra Gorgogna Delia. Inizia il girone B di promozione siciliana, l'Aspra per dominare anche questo campionato dopo il salto dalla prima categoria e la voglia di volare in eccellenza e scrivere la storia. Anche il vecchio Atletico Gorgogna vinse la prima categoria anni fa ma rinunciò a giocare. Quest'anno c'è la nuova Gorgogna Delia che ha rilevato il titolo dall'Atletico Nissa in promozione categoria, che giocherà per la prima volta nella storia. Le due formazioni entrambe con il 4-3-3, l'Aspra di Giuseppe Correnti con Ferrara in porta al posto di Cascione, che ha parato nel 6-2 in casa del Città di Casteldaccia. A destra Paolo D'Amico, a sinistra Imesi, che in quella partita era squalificato. Al centro della difesa il nuovo acquisto D'Angelo, che debutta in gialloverde assieme a Marguglio. In mediana c'è Palazzo, accanto a lui Santaguida a destra, Cuccia a sinistra. In attacco il tridente composto da Giovanni D'Amico a destra, Albegiano davanti e Vitrano a sinistra. Largo Gorgogna Degli invece ha iniziato in ritardo il proprio campionato. Proprio mercoledì ha battuto il Casteltermini in trasferta, sempre per il primo turno d'andata della Coppa Italia di promozione. Risponde con lo stesso modulo Sendini in porta, che ritorna disponibile, di Leo a destra, Terrana a sinistra, di Salvo e Toledo, e la coppia di centrali. A centrocampo Condello assieme a Greco e Giorgio. In attacco c'è Rosario Genova, attaccante di esperienza, che torna in promozione dopo 6 anni, affiancato da Lucchese a destra e da Gralci a sinistra. La squadra a disposizione di Gaetano Cordaro, ex giovanili del Licata. L'arbitro è Giuseppe Candela della sezione di Trapani, assistito da Vincenzo Settipani e Martina Iannazzo. Squadra in campo, quasi tutto pronto per il calcio d'inizio. E allora, tutti comodi, inizia il girone di promozione sia per Aspra che per la Gorgogna Delia. Aspra che ritorna a giocare al Giovanni Aloisio di Misilmeri dopo la prima parte della scorsa stagione. Il resto del campionato lo ha svolto al Comunale di Bagheria, che comunque resta il campo d'allenamento, mentre Delia ritorna ad assistere al calcio dilettantistico regionale, anche per rispetto dei propri tifosi che assistono alle gare nella provincia di Caltanissetta. L'anno scorso c'è stato l'Atletico Nissa, squadra che principalmente fa calcio a 5. Da quest'anno ritorna la Gorgogna senza la dicitura Atletico con questa nuova sfida. Aspra subito avanti con la rimessa laterale di Paolo D'Amico, insegue Santaguida, pressato tanto da Terrana, anche lui al debutto stagionale non ha giocato la sfida di Casteltermini, così come Pulci e Sciarrino è disponibile, solo che questi ultimi due partono dalla panchina. Fallo su Albegiano, fischiato, un calcio di punizione dopo 1 minuto e 30. Prima giornata di campionato che è iniziata ieri e con il botto, perché c'è stato il 4-4 tra Lascari Cefalù e Gioiosa. Una partita incredibile, ben 8 gol. Oggi il programma è bello folto, perché oltre ad Aspra Gorgogna Delia ci sono Geraci Mistretta, Pro Falcone Città di Casteldaccia, San Fratello Super Giovane Castelbuono e infine la sfida tra Villarosa e Sant'Angiolese. Villarosa al debutto assoluto in promozione. Punizione Aspra, c'è la battuta corta di Marguglio, pallone che viene gestito un po' in mezzo alle linee. Albegiano era rimasto a terra, pallone lanciato in avanti dalla Gorgogna, il tocco di Cuccia. Riparte la squadra bianco-blu, destro-sinistro, provato da Giorgio. Stavolta la punizione è per la squadra di Gaetano Cordaro. Nel frattempo però c'è un giocatore a terra. Si tratta di Graci.
Si ricomincerà da un calcio di punizione alla battuta. Andrea Di Salvo, che l'anno scorso la promozione l'ha conquistata con la maglia del Villarosa ai playoff. Lui che è tornato a vestire la maglia dell'allora Atletico Gorgonia. Adesso chiamasi Gorgonia Delia. Di Salvo, pallone morbido in avanti, colpo di testa a rispondere. Il rilancio del pallone resta però più in altezza che in profondità. Ci pensa Cuccia, tocco di sponda da parte di Vitrano. Immesi si rifugia da Marguglio e allora da capo da D'Angelo, arrivato in estate dal Misilmeri, uno dei diversi rinforzi per l'Aspra. In campo c'è anche Alvegiano, arrivato dal Gangi in attacco, autore di 17 gol in 17 presenze l'anno scorso, sempre in promozione. Quest'anno giocherà per la seconda volta in questa categoria. Lancio lungo a cercare i movimenti di Terrana, pallone che però scorre fuori. Dopo un inizio non secco da parte dell'Aspra in termini di intensità, di voglia di attaccare, cerca di rispondere la Gorgonia Delia. Si ritorna in porta da Pasquale Ferrara. Al debutto con l'Aspra prende il posto di Cascione, ovvero il titolare. C'è da fare anche qualche conto in vista della sfida di mercoledì, ovvero il ritorno del primo turno d'andata, il ritorno del primo turno di Coppa Italia di promozione, sempre qui all'Aloisio contro il Città di Casteldaccia. Attenzione a Genova, pronto ad imbucare per Greco. I difensori gialloverdi però hanno interrotto tutto. Genova che ha iniziato alla grande questa stagione, doppietta a Casteltermini. Uno che con questa maglia, anche se sotto il nome di Atletico Gorgonia, ha segnato tantissimi gol a partire dalla terza categoria. Era la stagione 17-18, ne fece 22 in 26 presenze. Mica finisce qui il suo percorso in bianco-blu, perché in seconda l'anno dopo ne segnò 20 in 25 match. L'anno scorso era anche lui all'Atletico Nissa. Accettata la proposta di continuare con la Gorgonia. Presupposti di iniziare una grande stagione ci sono stati. Vedremo un po' che cosa combinerà in questo girone B di promozione. Vitrano prova a calciare sull'esterno della rete. Posizione difficile, il tentativo di Antonino Vitrano. Era stato a lungo fuori nella seconda parte della scorsa stagione. Ha segnato però nella prima stagionale di quest'anno a Marineo contro il Città di Casteldaccia. Un bel gol, tra l'altro. Ha incrociato col sinistro verso il secondo palo. Il gol del momentaneo 0-4 per la partita finita 2-6 con l'Aspra, che ha iniziato in difficoltà il secondo tempo. Anche la Gorgonia Delia ha sofferto all'inizio del match contro il Casteltermini, poi Genova ha segnato il primo gol al quarto minuto per poi segnare la doppietta nel secondo tempo. Attenzione qui al fallo, calcio di punizione per gli ospiti di Lucchese, il terzo gol della Gorgonia Delia, lui che in precedenza aveva colpito anche un palo. C'è da dire che però
il Casteltermini ha iniziato in ritardo la preparazione. Albeggiano che parla assieme a Graci, il capitano della Gorgonia Delia, entrambi con Giuseppe Candela, l'arbitro. Raccomandazioni a Di Salvo, che andrà a battere la punizione. Va Andrea Di Salvo verso l'esterno di destra, alla sponda a cercare Genova, ma risponde Marguglio. Pallone ancora dei bianco-blu. Palazzo prova ad intercettare Giorgio, recupera palla all'Aspra con Vitrano, che poi va sul sinistro, subisce il colpo, solo che il fallo è stato sanzionato all'attaccante dell'Aspra. L'anno scorso 20 gol in 20 partite, poi si è infortunato. Capocannoniere del girone B di prima categoria siciliana dell'anno scorso. Il fallo stavolta è su Giovanni D'Amico, è stato lui il crack contro il Città di Casteldaccia, doppietta. 2 gol nel primo tempo. L'anno scorso si creò un bel bottino, nonostante avesse davanti nelle gerarchie uno come Salvatore Scilufo, poi svincolato a dicembre. Quest'anno si è accasato al Gemini, sempre in promozione ma nel girone A. Scilufo ha debuttato in Coppa nel derbissimo contro il Camarat, giocato da titolare. Oggi è disponibile per l'esordio del Gemini a Petrosino. Partita che non dà grossissimi spunti, più che altro fermata diverse volte dall'arbitro, dai fischi dell'arbitro. Ancora deve arrivare il primo tiro verso la porta. È di tutto il campionato di Aspre e Gorgonia Delia. Qui si va a prendere un pallone rischioso Sendin dopo un doppio rimpallo. Sendin, portiere argentino di esperienza, che debutta in stagione. Lui era indisponibile anche lui, infatti contro il Casteltermini ha parato Giardina, che oggi siede in panchina. Infatti mercoledì ci fu il terzo corsello a essere a disposizione, invece oggi Sendin titolare e Giardina riserva. Anche Giardina tanta esperienza. 2 pezzi grossi per quanto riguarda la porta della Gorgonia Delia. Il rilancio di Sendin, colpo di testa mancato da Graci, va a prendere Palazzo, sponda, il pallone ritorna al mediano e capitano dell'Aspra contro i giocatori bianco-blu. Lascia scorrere Graci. Sull'esterno però la Gorgonia Delia non si intende tanto. Vediamo un po' con questo nuovo pallone gestito da Giorgio, regalato ai gialloverdi. L'apertura per la corsa di Paolo D'Amico, lancia il fratello Giovanni, esce anche Sendin che se la prende. Il rilancio di Sendin, colpo di testa, anche un po' di spallato da parte di D'Angelo. Vitrano non salva il pallone dalla rimessa laterale in favore della squadra di Cordaro. La rimessa laterale, l'Aspra se la cava tornando dalla classe 2003 Pasquale Ferrara. Adesso D'Angelo chiede movimento ai suoi, si fa vedere Giovanni D'Amico. Intanto Paolo D'Amico si alza, riceve adesso lo scambio tra i due. D'Amico
Ora Giovanni D'Amico, soluzione interna con la sponda di Alvegiano sull'arbitro che giustamente da regolamento ferma l'azione. Chiede di giocare i suoi Di Salvo alla sua Gorgogna Delia. Nanni, smettila! Giovanni D'Amico a parlare con gli avversari. Nanni, lascialo stare! Viene cambiato un po' nel carattere in mezzo al campo. C'è anche una spinta provocatoria. Si continua a giocare con Paolo D'Amico, cross in profondità, secondo palo, Palazzo, il vantaggio dell'Aspra, gran gol di testa di Palazzo, il vantaggio con l'1-0. Che stacco di testa in mezzo all'area di rigore. I gialloverdi passano in vantaggio con la rete del proprio capitano Raffaele Palazzo. Continuano le proteste dei giocatori della Gorgogna Delia. L'Aspra si gode forse di più questo gol. Secondo gol consecutivo in questa stagione per Palazzo. Segnò il momentaneo 0-2 contro il Città di Casteldaccia su punizione diretta. Arriva anche il primo in campionato. In generale il terzo consecutivo, perché segnò anche nell'ultima dello scorso campionato in casa del Real Travia, anche in quel caso su calcio di punizione. Lancio lungo verso Genova, probabilmente in posizione di fuorigioco. Se la va a prendere Ferrara. Nanni, gioca tranquillo! Lascia stare! Margoglio arriva a Palazzo, la rispedisce. Margoglio, apertura un po' strana, che va a prendere però Terrana. Si accendono i duelli con Giovanni D'Amico, il recupero di Santa Guida, sponda di Alvegiano verso Giovanni D'Amico, l'alzata e l'intervento di Toledo, pallone che rimbalza, c'è rimessa dal fondo, voleva conquistare il calcio d'angolo. Non ci crede l'Aspra, di più Giovanni D'Amico, che si stava sistemando il pallone, poi la terna arbitrale ha fermato tutto. Sendin riceve anche con il petto, l'Aspra va avanti, c'è l'imbucata, pallone ancora per Giovanni D'Amico, esce Sendin che se la prende. Attenzione perché da quelle parti, nella fascia di destra che attacca l'Aspra, c'è un po' di nervosismo, c'è un po' di agonismo in più con Giovanni D'Amico, che ha avuto i primi dialoghi con i propri avversari, nello specifico con Terrana, il terzino sinistro della Gorgogna Delia. Condello. Di Salvo. Altra sponda in mediana per Condello, lancio lungo, si cercano i movimenti di Greco. Greco, cross dentro, troppo su Ferrara. Genova già consapevole da prima del pallone non indirizzato perfettamente su di lui. Immesi. Marguglio per Cuccia. Anche lui per la prima volta in promozione. Scorso anno al Castellana in prima categoria, dopo aver iniziato in eccellenza al Monreale che quest'anno non si è iscritto al campionato di eccellenza, una grande assente che regolarmente fa quella categoria. Di contro però dalla promozione è salita un'altra palermitana, ovvero il Resuttana San Lorenzo, che ieri ha perso al debutto in casa della Parmonval. Fallo con fischio dell'arbitro. A terra ci è andato Toledo.
Di Salvo. Cambio di gioco verso la fascia di destra, verso Lucchese, l'autore del gol dell'1-3. Momentaneo 0-3 a Casteltermini mercoledì 4 giorni fa. Di fatto quello di Palazzo è stato il secondo gol consecutivo subito dalla Gorgonia Delia. Attenzione all'Aspra che qui rischia tantissimo con Paolo D'Amico che se la cava assieme a D'Angelo, finisce giù, si continua, sale Paolo D'Amico. C'è Giovanni D'Amico largo, soltanto che Paolo D'Amico è lento, allora si affida dietro a Cuccia. Immesi prova l'1-2 con Vitrano, Immesi va fino in fondo, c'è il cross basso deviato, Sendin. Il rilancio con la mano a cercare Di Leo. Alla fine il pallone lo ha preso Lucchese. Cambia tutto. L'Aspra, Paolo D'Amico. Si allarga Giovanni D'Amico che riceve in linee più interne, altro cross a cercare Vitrano al volo. Si era coordinato ma si trovava in posizione di fuorigioco. Infatti l'assistente Martina Iannazzo ha alzato la bandierina. Ventesimo, 1-0, Aspra avanti grazie al colpo di testa di Palazzo al 14esimo. D'Angelo sponda, si va avanti con Cuccia. Vitrano, Alvegiano, un po' spinto da dietro da Di Salvo. Cuccia, pallone di Immesi verso l'interno, Palazzo, Suola, sistema, Paolo D'Amico. Guarda chi c'è in profondità, Sendin esce non esce, in mezzo il pallone di testa di Vitrano, finisce sul fondo. Oggi a Misilmeri anche diversi presenti a guardare la partita, quasi tutti con l'ombrellone per ripararsi dal sole perché c'è veramente caldo questo pomeriggio, questa domenica dei primi di settembre. Cuccia chiede palla a Giovanni D'Amico, arriva, la aspetta e la può mettere giù l'ex Sant'Anna. Cuccia, lancio lungo, Alvegiano, duello con Di Salvo, si continua a giocare, Palazzo dietro per D'Angelo. Si va sempre sull'esterno con il cross sul secondo palo, Alvegiano! Il colpo in porta, il gol del Bomber, 22esimo, il raddoppio dell'Aspra. C'è anche la dedica speciale, eccola qui, di Salvatore Alvegiano, il primo gol con la nuova maglia, quella dell'Aspra. Un gol da vero attaccante contro il Città di Casteldaccia. Ha avuto una chance di testa, un cross sul secondo palo per lui, però ha trovato la risposta del portiere avversario, poi nulla più. Oggi il primo gol con la maglia dell'Aspra, attaccante che è stato chiamato per sostituire Gaetano Lococo. D'Angelo chiede di salire a Paolo D'Amico. Giovanni D'Amico dietro a Paolo D'Amico, l'Aspra scambia con estrema tranquillità.
Aspra che sta segnando questi gol sulla falsa riga della sfida di Coppa. Tanto avete potuto ammirare il tacco di Vitrano. Giovanni D'Amico verso l'interno, lascia per Cuccia, è ancora troppo presto per calciare verso la porta. Immesi, Vitrano si gira, se ne va verso la linea del fallo laterale a puntare gli avversari. Cuccia prende la mira, tiro raso terra, il pallone arriva in qualche modo quasi ad Albegiano, poi spazza via Toledo, colpo di testa di Marguglio e l'Aspra ricomincia. Cuccia, santa guida, allontanato via. Genova allarga tutto, perde però il possesso Graci e allora Palazzo. Cuccia, ancora Cuccia, l'esterno a farla girare, a farla arrivare a Paolo D'Amico. Giovanni D'Amico, Cuccia a girarla tutta, non la prende Di Leo e allora Vitrano a puntare il terzino della Gorgogna, ancora Vitrano, doppio passo, pallone dentro, c'è la deviazione in calcio d'angolo. Che bello cavolo, Opportunità dalla bandierina per l'Aspra. Battuta corta con Palazzo che riceve dietro, sempre Vitrano, c'è le cross da parte sua, secondo palo il tocco di D'Angelo, ma anche un presunto tocco con il braccio. Probabile braccio largo nella zona difensiva della Gorgogna Delia. Arbitro che ha lasciato andare. Palazzo che va a parlare con l'arbitro. Assieme a Santa Guida si aggiunge Albegiano. Di Salvo ha detto che secondo lui, secondo i suoi, la palla è stata attaccata al corpo. Come normale che sia per difendere la propria situazione. Episodio che rimane dubbio. L'alzata di Terrana, ci prova la Gorgogna, prova anche ad alzarla Greco. Immesi la mette giù con il sorpasso su Giorgio. Immesi, pallone in profondità, non ci arriva Terrana e allora Giovanni D'Amico, alla fine Terrana se la cava in calcio d'angolo. Nuovo calcio d'angolo per l'Aspra, stavolta dalla bandierina alla sinistra di Sendin. Alla battuta va Giuseppe Immesi. Che chiama lo schema. Parte Immesi, pallone profondissimo, finisce sul fondo dall'altro lato. Ci sarà la rimessa dal fondo per Sendin. Il rinvio, colpo di testa di D'Angelo, sponda di Vitrano, Palazzo la spinge in avanti, apprezza comunque Albegiano. Adesso Di Salvo verso Genova, esce Ferrara, posizione di fuorigioco per Rosario Genova. Lui nella sua carriera ha giocato anche
con il Cittadella ai tempi della Serie C1, erano gli inizi degli anni 2000, nello specifico la stagione 2002-2003. Nessuna presenza, però resta comunque nel curriculum una squadra che oggi gioca in Serie B. Alzata di Vitrano verso Immesi che scavalca Di Leo. Ancora Immesi, c'è il movimento di Vitrano, evita la scivolata, calcia Vitrano, il gol da parte di Antonino Vitrano, secondo consecutivo, 3-0 dell'Aspra. Inizia ad essere senza storia questa partita. Così come è successo contro il Città di Casteldaccia. È da capire se la Gorgonia Delia avrà quel tipo di reazione nel secondo tempo, magari anche prima. Momento di rinfresco anche per l'arbitro, per l'assistente che era da quelle parti. C'è tantissimo caldo, il sole picchia duro sul campo di Misilmeri. Il comune qui ha stanziato il finanziamento per la costruzione di una tribuna coperta. Sicuramente farà comodo tutti i tifosi che verranno a vedere le partite, soprattutto il tifo caldo della Duncarlo Misilmeri in eccellenza, che quest'anno ha costruito una grande squadra per cercare di salire in Serie D per la prima volta nella sua storia. L'anno scorso la sconfitta al playoff del girone A di eccellenza in casa dell'Acragas, quell'1-0. Cambio di gioco verso Giovanni D'Amico, ordinaria amministrazione per Terrana. Sendin corto da Di Salvo. Passaggio verso l'interno, aveva provato il tacco Cuccia. Si ritorna allora da Condello. Finisce giù, si prende anche il pallone con la mano per evitare di perdere tempo. Va a ricevere Graci, anche lui tanta esperienza, assieme a Genova nel tridente d'attacco. Avanza Graci, finisce giù dopo il contatto con Santaguida, che è incredulissimo. Punizione per la Gorgonia. Graci che è coetaneo con Genova, sono entrambi classe 85. I due si capiscono abbastanza bene. Poi per quanto riguarda l'esperienza in campo c'è anche Giardina 85, il portiere in panchina. C'è Di Salvo che è 88, quindi un pochettino più piccolo. I due 94, Pulci e Luca Genova, che oggi non c'è. Dopodiché tanti millennials fondamentali in queste categorie. Parte Di Salvo sul secondo palo, stacca a liberare Cuccia. Il pallone viene ripreso da Vitrano. Ci sono due obblighi da rispettare, ovvero l'inserimento di under, nello specifico una classe 2003 e una classe 2004. Anche nell'Aspra mix di giovani ed elementi di esperienza. Per esempio in panchina, occhio intanto al braccio da parte di Greco. Si continua comunque con l'Aspra in avanti. Dicevamo in panchina nell'Aspra c'è la Russa, che è un classe 2006. Condello
Si muove Graci, occhio alla Gorgonia Delia. Graci non punta con decisione D'Angelo che tentenna nella rispondere, passaggio verso l'interno, la va a prendere Paolo D'Amico per vie centrali, anche questo un pallone rischioso. Non è stato alla fine un granché il lavoro prodotto dalla Gorgonia Delia. L'input era stato dato da quel passaggio verso l'esterno, verso Graci. Marguglio. Ferrara fuori dalla propria area di rigore. Con freddezza rilancia, la va a prendere però Di Leo. Colpo di testa anche di Giorgio. In mesi Cuccia dietro per Marguglio. Santa Guida. Uno invece dei diversi giovani arrivati all'Aspra va a completare il roster di correnti per questa stagione. Ce ne sono altri in panchina, per esempio lo stesso Santa Guida, cresciuto sempre a Palermo in diverse scuole calcio. L'anno scorso tornò al Calcio Sicilia, giocò con la formazione juniores e quest'anno l'avventura in promozione assieme all'Aspra Genova. E da solo arrivano le altre maglie bianco-blu, supera l'avversario Genova, poi finisce vicino al limite dell'area di rigori. Passaggio troppo lungo per Vitrano. Si ricomincia allora da Condello. Apertura verso Graci, molto buona. Graci ad evitare Paolo D'Amico. C'è il grido da parte di Graci. Il calcio di punizione per la Gorgonia Delia, che adesso cerca di prendersi qualcosa in quella zona di campo. È già arrivato Di Salvo per la battuta. Due in barriera per l'Aspra, due D'Amico. Si alza anche il vento qui a Misilmeri. Va Di Salvo. Parte la sua battuta, cercava direttamente il primo palo, questa volta un'altra proposta, attenzione al colpo di testa provato e c'è il gol della Gorgonia Delia, il gol arrivato con Greco che accorcia le distanze. 3-1, la squadra di Cordaro è viva, la rete trovata con Greco. Ed eccolo qui il primo gol della Gorgonia in promozione nella storia. Stavolta l'Aspra il gol lo subisce nel primo tempo. Un gol cercato e voluto perché ci sono stati dei tentativi di attacco in quelle zone di campo. La punizione subito sbarrata su Di Salvo, poi una nuova proposta. Infine si favorisce il tocco di Greco. Pallone lungo per Genova, calcio d'angolo per la Gorgonia Delia.
Arrivano le prime grida dalla panchina dell'Aspra. Intanto la Gorgogna ha questa opportunità. Parte la battuta in mezzo, si cerca una deviazione da parte di Giorgio, ma niente da fare. Alvegiano si prende il calcio di punizione con tutta l'esperienza del caso. La battuta di D'Angelo a tagliare tutto il campo. Toledo voleva intercettare il pallone come se ci fosse l'avversario ad attaccare, invece non ha insistito più di tanto Vitrano. Infatti poi è stata chiesta calma con Sendine che era pure uscito. Lucchese prova ad evitare Cuccia, si prende il calcio di punizione, tanti calci di punizione, almeno in questo primo tempo. Gorgogna che approfitta di questo momento positivo. Parte di Salvo da fuori, calcia di Salvo oltre la traversa. Segnali che possono far qualcosa, anche dar qualcosa ai propri avversari. Il rilancio di Ferrara. Alvegiano con qualche grido a voler questo pallone. Si torna indietro. Alvegiano che questo campo lo conosce abbastanza bene perché ha segnato tanti gol con la maglia del Misilmeri, squadra che gioca qui, quindi quelle due porte le conosce abbastanza bene. 25 gol in 28 presenze nell'ultimo salto in eccellenza dalla squadra biancorossa. Ultimi minuti per quanto riguarda questo primo tempo. Aspra avanti 3-1, i gol di Palazzo, Alvegiano e Vitrano. Poi la Gorgogna ha segnato con Greco. Cuccia. Lancio morbido di Salvo a fermare Vitrano. L'appoggio di Greco. E allora Condello. Largo. Si ritorna in mezzo al campo. Graci, c'è tanta guida. Graci con qualche difficoltà se la cava a passarla sull'esterno. Si continua con Condello, pallone di ritorno da Genova, ancora Condello. Genova spalla alla porta con D'Angelo in pressione, si mischia anche Cuccia. Attenzione al pallone dietro, c'è il tiro di Giorgio deviato, colpo di testa svirgolare di Paolo D'Amico, non particolarmente lucido. Anche in occasione di un controllo tranquillo nella sua zona di campo, Terrana prova a fermare tutto Paolo D'Amico, reclamando anche il fallo di mano, fallo invece fischiato di Toledo su Alvegiano che rimane a terra. Calcio di punizione per l'Aspra. Battuto da Angelo D'Angelo.
chiede il servizio per Giovanni D'Amico, fallo di Terrana, cartellino giallo per il difensore della Gorgonia Delia. Si chiede l'intervento della panchina, si rinnova il duello tra Giovanni D'Amico e il terzino della Gorgonia Delia, Leonardo Terrana, al debutto stagionale, classe 2004. Hanno la stessa età in campo anche di Leo, Lucchese e anche Parisi e Agrusta, che però sono in panchina. Altri elementi offensivi per la squadra di Gaetano Cordaro. Viene rialzato Giovanni D'Amico, deve uscire però per regolamento. Sono 2 i minuti di recupero per questo primo tempo, segnalati in maniera esplicita dall'arbitro. Palazzo e Marguglio a discutere sulla battuta di questa punizione. Si allarga Paolo D'Amico. Vedremo un po' come andrà l'Aspra. Marguglio, pallone alla fine per Sendine, era stato chiamato D'Angelo. Un'azione con risposta, perché più volte D'Angelo ha chiamato il nome del giocatore per servirgli il pallone. Stessa cosa fatta sull'ex Misilmeri. Condello riceve Gracci, si tira molto bene, in velocità trova Cuccia, però al momento del passaggio scivolata a vuoto da parte di Giorgio, e allora pallone lungo per Albeggiano a puntare gli avversari. Si inserisce Giovanni D'Amico, calcia, pallone forse rimbalzato sul braccio, ma si continua dopo la respinta di Toledo. Cuccia insegue da dietro Giorgio, che mette giù Cuccia, ma non c'è nulla secondo l'arbitro, è semplice rimessa laterale. Ma tecnicamente c'è, però. Pallone ricevuto sempre sull'esterno. Genova anticipato da Raffaele Palazzo. Marguglio, Vitrano, controllo, tiro al volo, ma finisce qui il primo tempo con l'Aspra avanti per 3-1 sulla Gorgonia Delia. I gol di Palazzo, Albeggiano e Vitrano. Il 3-1 della Gorgonia segnato da Greco in un periodo in cui la squadra della provincia di Caltanissetta ha insistito sulla fascia di sinistra, ha trovato alla fine un gol che potrebbe far sperare in qualche modo. Vediamo un po' ciò che potrebbe succedere, anche se l'Aspra alla fine ha gestito normalmente nella fine di primo tempo. 3-1 dunque per la squadra di Correnti, che oggi ha inserito Ferrara, D'Angelo e Immesi dal primo minuto. Prestazioni abbastanza sufficienti, mentre ci sono diversi movimenti da parte di Graci nella classe 85 nel tridente della Gorgonia Delia assieme a Rosario Genova, uno di quelli che ha prodotto di più in questo primo tempo. Noi ci prendiamo una pausa, ci ritroviamo tra un quarto d'ora circa per il secondo tempo di Aspra Gorgonia Delia. Andiamo a mare, noi andiamo sempre lì, in zone che c'è vento, la mattina vento non ce n'è, poi come dici, siccome vedo che tutti i gatti hanno tutti organizzati con i laghi, non so quale devo organizzare. No, perché tu attacchi nella corsa frigorifero, che già ti viene di a piscina, c'è sempre
Scarlata, attenzione intanto all'avanzata del Palermo con la rete di Adami che sblocca il risultato, 9 sul cronometro, e arriva dopo quella in Coppa anche la rete in campionato per Fofo Adami. Il tiro di Tubè e Costanzo che può lanciare subito per Russo, esce, non esce Cammicchia, Russo costretto a indietreggiare, poi approfitta di una scivolata e il Patanca 2-0, è il gol di Alberto Russo che ci crede, approfitta dell'errore e segna il 2-0. Adami con l'1-2 che si chiude, poi col tocco a memoria sbagliato da Lupo che riparte il San Vito, la palla dentro e c'è il gol di Parisi. Da un errore di misura del Palermo si riapre d'improvviso la partita col gol di Parisi. Parisi cambia lato, Tuvè ancora da Parisi che gioca per ultimo, voltaggio, Lo Bianco dentro Allegra e arriva il gol. Arriva il gol del 2-2, la pareggia nel recupero e la pareggia con lo schema da quinto uomo il San Vito. Presidente, un calcio dilettantistico che riparte con i campionati della prossima settimana, con quali prospettive? Beh, il calcio dilettantistico riparte bene, ripartiamo con il campionato di eccellenza con 2 gironi da 16 squadre, con 4 gironi del campionato di promozione a 14 a 13 squadre. Io credo che rispetto a tutte le difficoltà che abbiamo dovuto affrontare in questa estate abbiamo concluso bene. Ripartiamo con grande impegno, con grande passione, veramente 2 campionati di 2 gironi di eccellenza veramente importanti, con grandi società, con grandi centri, con centri importanti, quindi la prospettiva è quella di
gestire bene questa stagione, affrontando le tematiche che riguardano il Covid, le difficoltà che determinerà il Covid se ancora ci starà vicino, e poi per tutto il resto l'impegno riguarda la formazione dei dirigenti, riguarda il miglioramento delle strutture sportive e naturalmente la ricerca di condizioni di sostenibilità per tutte le nostre società. Il Catania in Serie D è sicuramente una calamita anche per i tifosi che sicuramente andranno allo stadio anche per vedere il Catania. Certo, la presenza del Catania nel girone I del campionato di Serie D sta determinando grande fermento, grande attesa, le squadre, i piccoli centri aspettano tutti di poter giocare col Catania, e quindi ci sarà questa presenza importante della città di Catania, della società del Catania, che credo che determinerà grande, e anche del Trapani dobbiamo dire, determinerà grande importanza per questo campionato di Serie D, che io prevedo veramente molto interessante. Come ha detto lei, il Covid è ancora tra noi purtroppo, ma si aggiungono a queste criticità anche quelle legate ai rincari energetici. Come prospetta la situazione? E questa è la preoccupazione che hanno molte società. È evidente che perché su queste cose, che non riguardano soltanto i costi di gestione dell'attività sportiva, ma riguardano i costi di gestione che ogni persona ha per assicurare la vita alla propria famiglia, siccome il calcio dilettantistico si regge proprio sull'impegno dei dirigenti, sull'impegno delle persone appassionate, io spero che ci saranno interventi governativi, li solleciteremo domani al Presidente della Lega Dilettanti nel corso del Consiglio direttivo, interventi governativi che dovrebbero e dovranno calmierare tutta questa situazione, perché altrimenti la vedo veramente dura, quindi speriamo che ci siano interventi a sostegno anche da questo punto di vista. Senti, guardavo la classifica marcatori della Serie B, tutti stranieri, quindi dico, in realtà la Lega Nazionale Dilettanti potrà riuscire di nuovo a essere una fucina per portare giocatori finalmente, anche che possono essere importanti anche per le nazionali. Il problema non è soltanto della Lega Nazionale Dilettanti, il problema io credo che sia di tutto il calcio italiano. Il fatto che giochino molti stranieri nel campionato italiano, il 68% in Serie A, è evidente che determina una difficoltà di presenza e di impegno per i calciatori italiani, anche per i più talentuosi. Questo determina poi anche un problema per la nazionale, quindi io credo, ma lo ha annunciato il Presidente Gravina, e siccome il Presidente Gravina le cose che annuncia le fa, io credo che bisogna intervenire in questo senso per assicurare anche la possibilità ai giocatori italiani di giocare di più. Ecco, a proposito sempre della Serie D, va tutto di pari passo anche col discorso impiantistica. Il Catania sta aspettando il via libera per la fruizione del Massimino per gli spettatori. Si ha quasi la sensazione che in alcuni casi ci sia la possibilità, anche grazie all'intervento dei comuni, di accelerare i tempi, mentre in altri casi, magari scendendo un po' di categoria, ci siano delle difficoltà in questo senso. Guardi, io dico sempre che questo problema si risolve nella misura in cui le pubbliche amministrazioni siano impegnate e abbiano sensibilità sportiva, ed è il dato di fatto principale. In questi giorni è stato inaugurato il nuovo campo di Priolo, è stato inaugurato il nuovo campo di Collesano, l'anno scorso il campo di Ganci, nei giorni scorsi sono stato all'inaugurazione del campo di Geraci, che è veramente meraviglioso. Quindi laddove ci sono pubbliche amministrazioni che impegnano il proprio bilancio, il proprio la propria politica programmatica anche nella promozione delle attività sportive, e la promozione delle attività sportive si fa attraverso le strutture, anche attraverso le strutture, ci si dota di campi veramente qualificati. Il problema secondo me è più nelle grandi città, dove magari l'attenzione maggiore viene rivolta alle squadre principali, e le squadre secondarie, le squadre della Lega Dilettanti, le piccole realtà hanno minore attenzione. Però devo dire che in questo anno e mezzo di impegno
nel Comitato Regionale Sicilia, io ho partecipato a molte inaugurazioni di campo. Tra l'altro devo dirvi che durante l'estate ho visto alcune realtà molto critiche, ho incontrato dei sindaci che stanno mettendo in atto procedure per sistemazione dei campi, quindi rispetto all'anno scorso, che abbiamo trovato un'impiantistica sportiva veramente devastata, diciamo che ricominciamo un po' meglio rispetto all'anno scorso. Rieccoci in diretta dal Giovanni Aloisio di Misilmeri, siamo nella provincia di Palermo, secondo tempo di Aspra Gorgonia Delia, è la prima giornata del girone B di promozione siciliana, 3-1 dopo i primi 45 più 2 di recupero. I gol sono stati segnati da Palazzo, Albeggiano e Vitrano. Ha accorciato poi la Gorgonia con il gol di Greco. I nisseni hanno avuto dei 10 minuti buoni per far qualcosa lungo la fascia di sinistra. È nato questo gol da parte di Greco, Benedetto Greco, classe 2002, che ha avuto la propria gioia personale. Insomma, sviluppi di un calcio di punizione che poi hanno portato la Gorgonia al gol. C'è stato un cambio proprio nella squadra di Gaetano Cordaro, è entrato l'esterno d'attacco Sciarrino. Aspra che invece ha mantenuto i propri 11 del primo minuto. Di Salvo batte questa punizione, pallone lasciato scorrere fino ad arrivare a Ferrara, che para oggi nell'Aspra al posto di Cascione, che ancora deve rinviare il suo debutto stagionale in campionato. La difesa è a 4 con Paolo D'Amico, D'Angelo, Marguglio e Immesi, considerando da destra verso sinistra. Qui un tocco con il braccio abbastanza sentito da Di Leo. In mediana l'Aspra a Santa Guida, Palazzo e Cuccia, in attacco Giovanni D'Amico, Albeggiano e Vitrano. Gorgonia Delia con lo stesso modulo, ovvero il 4-3-3. Nel frattempo l'arbitro Giuseppe Candela di Trapani parla con Giuseppe Correnti, allenatore dell'Aspra, che ancora ha da dire sul tocco con il braccio di poco fa da parte di Leo. C'è anche il presidente Salvatore Arena che dice
al proprio allenatore: dai, basta, ormai è andata. Intanto ci sono altri reclami verso l'arbitro. Aspra che prova a ripartire in velocità. Gorgonia che subisce qui l'avanzata di Albegiano sull'esterno. Va da quelle parti Toledo, c'è il pallone in profondità verso Giovanni D'Amico, finisce fuori. Gorgonia che invece ha risposto, dicevamo, con il 4-3-3 sempre. Sendini in porta, poi in difesa da destra verso sinistra Di Leo, Di Salvo, Toledo e Terrana. A centrocampo Greco, Condello e Giorgio. In attacco il nuovo entrato Sciarrino assieme a Genova e Graci. Fallo laterale con la battuta affidata a Immesi. Va tranquillamente in difesa da Marguglio, il pallone ritorna però ad Immesi. Palazzo mezzo a due avversari, c'è il tocco però di Giorgio. Sarà dunque calcio d'angolo, il primo per l'Aspra in questo secondo tempo. Battuta concessa da Palazzo a Vitrano, a segno nel primo tempo, gol del momentaneo 3-0. Già il secondo stagionale dopo quello contro il Città di Casteldaccia. Stessa cosa per Palazzo. Parte Vitrano, pallone in mezzo, esce Sendina a rispondere con i pugni, calcia da fuori Immesi, pallone in rimbalzo e c'è la rete annullata dal Beggiano che ha assaporato la doppietta. Pallone sporco di Immesi al momento dell'impatto con il pallone. Alvegiano era oltre la linea dei difensori della Gorgonia Delia, che a sua volta prova a rispondere. Greco apre dall'altro lato, va a ricevere Graci, c'è Genova fermato tutto da D'Angelo, si alza anche il vento, particolarmente nell'intervallo si è fatto sentire. Giù Toledo anche con Alvegiano, attaccante dell'Aspra che rimane a terra. Interviene lo staff del club gialloverde. Gorgonia Delia che ha a disposizione anche Giardina per quanto riguarda il portiere, poi Di Gloria, Pulci, Parisi e Agrusta. Panchina più ampia invece per l'Aspra con Cascione oggi secondo portiere, poi Marchiano, Marino Mazzotta, Roccaforte, La Russa, classe 2006, Calabria, Buonanno e Giglio. Titolare che non è Giglio, eppure un lusso averlo in panchina, dato che nella seconda parte della scorsa stagione ha fatto veramente bene all'Aspra, è tornato ad Aspra dalla panchina, segnato contro la Città di Casteldaccia, intanto da fuori Alvegiano a sfiorare un gran gol, però c'è calcio d'angolo. Il guizzo di Salvatore Alvegiano che ha visto la porta da lontanissimo, ha voluto calciare, eppure ha trovato così l'opportunità dalla bandierina. Indicazioni di Cordaro per i suoi. Infatti il solito Vitrano stava andando in pressione Sciarrino, poi Cordaro gli ha detto mettiti più
verso l'interno, tanto movimento in area, Vitrano in mezzo, non stacca nessuno verso la porta. Pallone ripreso dall'ex Cus Palermo, secondo palo, perso D'Angelo. E Albeggiano, c'è però posizione di fuorigioco. Toledo dietro a Sendin, il rilancio con Palazzo davanti. Giorgio, colpo di testa di D'Angelo che grida, cadendo a terra la va a riprendere così Greco. Condello. D'Angelo però non si rialza, gioco da fermare. Intanto a bordo campo riscaldamento da entrambe le parti per i nuovi entrati dalla panchina. E già c'è pronto un cambio, il secondo per la Gorgonia Delia, segnalata adesso dal guardalinee. Esce Giorgio. Al suo posto Pulci, esperienza in più, classe 94, centrale difensivo, al posto di un interno di centrocampo, mossa conservativa da parte di Cordaro. Questo è il secondo cambio della formazione nissena. Lancio lunghissimo a cercare, a trovare Grazi, poi Paolo D'Amico si prende il pallone. Che scivolata di Salvo, che recupero. Riparte la Gorgonia, però Genova lascia tutto per l'Aspra. Esce Sendin, deve lavorare per forza con i piedi, infatti spazia il pallone in fallo laterale contro l'attacco da parte di Vitrano. La rimessa laterale per l'Aspra in Mesi, tacco di Vitrano, c'è però il buonissimo lavoro da parte della Gorgonia Delia, nello specifico con Di Leo. Cuccia imbucata, poi in ritardo Vitrano la prende comunque, c'è palazzo largo, Vitrano punta gli avversari, Vitrano va dietro a trovare i Mesi. Cuccia, la pressione di Condello, ancora in Mesi. In Mesi trova il varco, Vitrano scambiano tantissimi due, ancora in Mesi, esce Sendini nel tiro di Mesi sul palo e poi il tocco in porta di Albeggiano. Da bomber vero c'è il 4-1 dell'Aspra, c'è la doppietta dell'ex Ganci e c'è un'altra dedica da parte dell'attaccante. 4-1 Aspra al 56esimo. Il palo di Mesi, Albeggiano si è fatto trovare pronto lì davanti la porta. Nasce tutto quasi dagli scambi rapidi tra Immesi e Vitrano lungo la fascia di sinistra. (4-1) dunque. La Gorgonia aveva segnato nel finale di primo tempo. Negli ultimi minuti della prima frazione di gioco, Aspra è tornato a girare il pallone. Secondo tempo assolutamente senza problemi. Con il quarto gol la doppietta, la prima con la maglia dell'Aspra da parte di Salvatore Albeggiano. Classe 93, che intorno a questi minuti contro il Città di Casteldaccia è stato poi sostituito. Ferrara rischia tanto l'Aspra in fase di costruzione. Non c'è stato l'attacco convinto da parte della Gorgonia Delia.
Adesso c'è la rimessa laterale. Non riceve Sciarrino, attenzione a Genova, aggancia Genova, cade a terra. Fallo in attacco da parte di Rosario Genova, che voleva il calcio di rigore per la sua Gorgonia Delia. Non lo ha ottenuto. Tutto è nato da un pallone non controllato benissimo dalla difesa dell'Aspra. Poi Rosario Genova voleva conquistare il calcio di rigore. Alvegiano e la sponda spazza però fuori la Gorgonia Delia. Sempre con Toledo adesso. L'Aspra alla rimessa laterale. Pallone che rimbalza in aria, non preso con convinzione da nessuno. Di Salvo a terra. L'arbitro fischia. La battuta del nuovo entrato Gianfilippo Pulci. Pallone in fascia, alla fine Terrana si affida a Sendin. Il rinvio del portiere argentino della Gorgonia non porta buoni frutti, riparte l'Aspra con Alvegiano, vince il rimpallo contro Terrana. Pallone gestito sull'esterno, ancora Alvegiano, regala però il pallone a Di Salvo che si gira intorno, spostato più verso il centro del campo. Lui che prevalentemente ha giocato in una mediana 2 con la maglia del Villarosa lo scorso anno. Vitrano a scambiare con i compagni. Giovanni D'Amico dietro per Paolo D'Amico, cross in mezzo, era andato a staccare Palazzo, Vitrano era caduto giù in anticipo. Immesi, finte, non va con il recupero della Gorgonia Delia grazie all'intercetto di Sciarrino. Greco avanza, Benedetto Greco, c'è spazio anche volendo per calciare, vuole l'imbucata per Sciarrino. Giocato male questo pallone anche nel passaggio. Si poteva fare meglio in questa corsa. Immesi, lancio lungo, Vitrano subito di prima a mettere in avanti in mezzo il tocco di Toledo per Sendin. Il rinvio fa ricevere la Gorgonia degli Affallo con gamba tesa su Graci da parte di Santaguida. Tutto il calcio di punizione, ma bisogna aspettare l'arbitro. Santaguida, uno dei volti noti tra i nuovi in casa Aspra, subito titolare interno di destra a centrocampo. Non va la Gorgonia con un calcio di punizione poi fermato Santaguida, posizione di fuorigioco.
Si muove Di Salvo, non riceve però il pallone da Condello. Fermato Greco. Di Salvo, altro recupero, sta facendo di più a centrocampo. Fuori gioco però per Graci. Ammoriscilo! Proteste da parte dei giocatori della Gorgonia. C'è anche l'allenatore Gaetano Cordaro a parlare con l'arbitro. Si può andare con la battuta del calcio di punizione. C'è il solito D'Angelo. Vitrano chiama il pallone solo sulla fascia di sinistra. Infatti poi lo va a chiamare Vitrano D'Angelo, perché D'Angelo è andato a destra dove Giovanni D'Amico non ha preso il pallone. Colpo di testa all'indietro per Sendin. Ha rischiato tantissimo Pulci con Albeggiano ad attaccare. Toledo. Di Salvo. Di nuovo dietro per Toledo, in mezzo a due maglie giallo-verdi, anche nel momento in cui Sendin si prende il pallone per alla fine spazzarlo in fallo laterale. Pressione alta dell'Aspra sulla difesa della Gorgonia. Non smette di attaccare la squadra, tra virgolette, di casa. Colpo di testa a levar via di Pulci. Attenzione al tiro di Giovanni D'Amico, deviato in calcio d'angolo. Anche in questo caso chiamato lo schema per l'Aspra. Parte il pallone sul secondo palo, non riesce a prenderlo di testa Vitrano. Il rinvio di Sendin. L'aggancio però fuori di Sciarrino. Imesi. Cuccia, un po' spinto da dietro da Greco. Si va allora da Marguglio. Cuccia, fermato da Sciarrino con fallo. Marguglio davanti a Sciarrino. Marguglio a sorpresa dietro da Ferrara. Giocata di prima. Imesi rischia un po' l'Aspra. L'attacco della Gorgonia con Greco che è arrivato lì con fair play. Ha preso il pallone per Imesi. Albeggiano, altro intervento falloso, stavolta commesso da Pulci. Marguglio batte la punizione, si va larghi, c'è Giovanni D'Amico che si allunga il pallone, esce anche Sendin, se la va
va a prendere. Il rinvio di Sendin, pallone che rimbalza avanti Genova. Altro rinvio, Terrana non ce la fa. Albeggiano con il petto, pallone che arriva dall'altro lato per Vitrano, finta su Sciarrino, Vitrano profondità a cercare Palazzo, anticipato un Chimmesi, tocco di Vitrano, l'ultimo è il suo, è rimessa per la Gorgonia Delia. Di Salvo, di prima direttamente subito a Di Leo, la prende Cuccia, sponda di Albeggiano di prima, poi la giocata di Leo, Di Salvo, Sciarrino la protegge, ha dato qualcosa in più alla Gorgonia Sciarrino dopo il suo ingresso in campo, ma non è tantissimo. Giovanni D'Amico fermato da una linea di centrocampo bianco-blu che riparte. La giocata di Graci senza fallo secondo l'arbitro. Protesta la panchina della Gorgonia. Cordaro dice quando è fallo. Letteralmente questo. Sorta di cooling break a bordo campo con Michele Graci che deve uscire. È partito dalla panchina a Casteltermini, oggi schierato titolare da Cordaro. Ha giocato tutto il secondo tempo. Oggi minutaggio in più. Si riprende a far rotolare il pallone. D'Angelo, lancio lungo, la va a prendere però Di Leo. Passaggio raso terra, a trovare però Marguglio contro i movimenti di Condello. Giovanni D'Amico, attacco di Sant'Anna, il pallone. Albeggiano, lancio lungo verso Vitrano, riceve aggancio, Vitrano, c'è la gestione ancora Vitrano, prova il tiro al volo e per alla fine Sendin con il rischio di farla finire fuori. Vitrano voleva per forza calciare al volo. Di Salvo, giocata con punizione conquistata. Pallone giocato bene dalla Gorgonia. Di Leo, Condello, Di Salvo, sguardo verso sinistra, attenzione al tiro da fuori, rimpallato, lo va a prendere Di Leo questo pallone. Di Leo verso l'interno a sinistra, pallone di Condello, non sa che scelta prendere. Di Salvo un po' preso per la maglia dagli avversari. Genova prova ad allungarselo contro D'Angelo, fallo di Giovanni D'Amico, calcio di punizione per la Gorgonia. Meno di 20 minuti alla fine, punizione già battuta, si può andare, attenzione all'ingresso in area di rigore, anche in questo caso
nessun fischio da parte dell'arbitro, punizione battuta immediatamente. Gorgonia che ha cercato diverse volte la soluzione del calcio di rigore, ben 3 casi, nessuno di questi ha ingannato l'arbitro. Eppure il gol segnato da Greco è arrivato su azione. Altri secondi che vengono persi, che poi verranno recuperati. Un altro giocatore della Gorgonia a terra in area di rigore dell'Aspra. C'è un cambio per la squadra di Cordaro. C'è l'ingresso in campo di Parisi, classe 2004. Lui era titolare a Casteltermini. È uscito Graci, di conseguenza la fascia da capitano è stata data a Rosario Genova. Si sta facendo aiutare in questo momento da D'Angelo per fissarla al braccio. Tanto tempo perso, un po' nella falsariga del primo tempo. Pallone profondo, colpo di testa di Paolo D'Amico, il tocco di Terrana, si gioca Cuccia tra le linee, si rifugia da Ferrara. Il rinvio del portiere dell'Aspra, colpo di testa da parte di Pulci, l'alzata di Cuccia verso Vitrano, Pulci in fallo laterale. Arbitro intanto va a bordo campo, cartellino giallo per Cordaro, che sta rischiando abbastanza. Richiamato anche D'Angelo. Arbitro che ha corso verso il bordo del campo. Ci sono dei cambi nuovi, anche lato Aspra. Stanno volando anche parole pesanti. A dialogo ci sono andati Marguglio e Cordaro. Vedremo un po' se ci saranno altre sanzioni da parte dell'arbitro. Intanto nell'Aspra è entrato Calabria.
È entrato anche Gio. Sono usciti D'Angelo e Albeggiano, questi due cambi dell'Aspra. Attenzione alla pallone in profondità per Vitrano, fuori. Ottima partita quella di Albeggiano, doppietta oggi. Anche quella di D'Angelo, di tutta sufficienza. Al debutto con la maglia dell'Aspra salterà la gara di Coppa di mercoledì contro il Città di Casteldaccia, perché deve scontare la seconda giornata di squalifica. La prima l'ha scontata all'andata, ovvero domenica scorsa. Invece oggi sconta la squalifica in campionato Stefano Procida, che ricevette un turno nell'ultima di campionato l'anno scorso in eccellenza con la maglia della Marineo. Gio sponda per Paolo D'Amico, l'Aspra guadagna qualche metro in più. Battuta la rimessa laterale, il tocco ad interrompere l'azione di Toledo. Paolo D'Amico, rimessa lunga verso l'area di rigore, ci pensa Pulci. E allora di nuovo, attenzione al tiro da fuori di Mesi, altissimo. Praticamente un po' che quella l'area fitness, se vogliamo chiamarla così, dell'impianto sportivo. Vergogna che ha difficoltà ad uscire dalla propria metà campo. Intanto si stanno organizzando per andare a recuperare quel pallone. Santa Guida alzata verso l'area di rigore, pallone levato via, ancora in Mesi, vediamo se ci vuole riprovare. Invece no, Vitrano se la sistema, piazzato Sendin, all'improvviso si è ritrovato questo pallone davanti a sé e l'ha respinto. Ottimo intervento di riflessi da parte di Sendin. Di Salvo in scivolata a mandare avanti il pallone, fallo subito e calcio di punizione per la Gorgogna Delia. Era caduto di più Paolo D'Amico rispetto al proprio avversario. Per l'arbitro il fallo è stato commesso proprio dal terzino dell'Aspra. Greco non va avanti Condello. Cuccia, passato da Di Salvo, ancora Cuccia, entra in difficoltà, finisce giù, recupera Di Salvo, ma è stato fischiato fallo. Si è notevolmente abbassato il sole qui a Misilmeri, si è alzato invece il vento, che era meno presente nel primo tempo. L'aggancio di Mesi resiste. Vitrano. In Mesi, pallone di ritorno, prima di lui c'è Greco, interviene Cuccia, Santa Guida dietro da Paolo D'Amico. Pallone perso da Giovanni D'Amico. Lancio di Marguglio verso Giglio.
vede rimbalzare davanti a sé il pallone, poi subisce fallo. Dopo l'attacco di Leo. Calcio di punizione per l'Aspra. Aspra che, come abbiamo detto, sarà impegnato sempre qui. Intanto seguiamo l'azione Gio oltre la traversa, una sorta di tiro cross per l'inserimento di Calabria, pallone che è terminato fuori. Dicevamo, Aspra di nuovo in casa qui mercoledì ore 15:30 contro il Città di Casteldaccia, partita che verrà trasmessa qui sul canale YouTube di Sportisili. Ferrara. Non è proprio una maglia da gara quella di Ferrara, dato che c'è praticamente stampato soltanto lo scudetto, lo stemma dell'Aspra. Avanza Santa Guida, personalità, inserimento, corsa, prova a metterla dentro, riceve Pulci, tocco avversario, arriva dalle retrovie Giovanni D'Amico, cade a terra, calcio di rigore per l'Aspra, guadagnato dall'inserimento di Giovanni D'Amico. Aspra che ha la possibilità di andare sul 5-1, c'è già Palazzo davanti il dischetto, proteste di Toledo all'arbitro, probabilmente per il fatto che la Gorgogna Delia ha cercato tanto il calcio di rigore, però per l'arbitro non è stato così dello stesso pensiero. Alla prima occasione utile l'Aspra lo ha avuto con Giovanni D'Amico e lui a calciare, non Palazzo. Doppietta contro il Città di Casteldaccia. Adesso vedremo un po' se segnerà o meno il terzo stagionale. Giovanni D'Amico, pallone dentro, c'è il 5-1 dell'Aspra. Dopo la doppietta contro il Città di Casteldaccia ne segna un altro su calcio di rigore. Un secondo tempo senza problemi per l'Aspra, con la Gorgogna Delia non totalmente a tappeto ma quasi, dato che c'era stata una reazione nella seconda parte del primo tempo. Doppio cambio per l'Aspra. Esce Santa Guida, che ha dimostrato personalità qualche minuto fa. Al suo posto Marchiano. Esce Cuccia. E al suo posto entra Bonanno, arrivato quest'estate dal Cus Palermo, retrocesso in promozione poi ripescato. Adesso l'avventura con l'Aspra per Salvatore Bonanno, lui che questo campo lo conosce bene anche lui, perché ha giocato con il Misilmeri addirittura in seconda categoria, ha vinto il campionato, parliamo della stagione 2015-2016, ha vinto anche prima categoria e promozione, quindi un po' se ne intende nonostante la giovane età, in classe 98, ha debuttato anche con quella maglia in eccellenza, 15 presenze
la 19-20. Pallone in profondità per Genova, fuori gioco. Cartellino giallo per Rosario Genova a causa delle proteste. Ultimi minuti di questa partita che ormai ha detto la sua. Scambio infatti in difesa l'Aspra, occhio perché c'è l'errore di Calabria. Paolo D'Amico prova ad aggirare così Parisi, fischia l'arbitro. Ne giova la Gorgogna Delia con questa rimessa laterale. Condello lascia la battuta a Pulci. Vuole andare dentro, vuole trovare Genova, sponda di testa. Praticamente un colpo verso la porta. Ferrara era tranquillamente lì. Vedremo anche quanti minuti di recupero ci saranno. Ci sono state tante interruzioni, però il risultato è molto ampio. 5-1 in favore dell'Aspra, e così va a segnare 11 gol nelle prime 2 partite di campionato. Gorgogna Delia invece che si deve fermare dopo la vittoria in Coppa. Attenzione, colpo di testa di Genova, parata di Ferrara, si fa trovare pronto. Eccolo qui, il colpo di Rosario Genova, atteso da tutta la Gorgogna Delia nel corso della partita. È arrivato praticamente al 90°. Sembrano esserci 4 minuti di recupero. Palazzo. Tocco di prima di Giovanni D'Amico verso la corsa di Bonanno. Pallone impreciso, finisce fuori. Il colpo di Parisi contro Bonanno che vuole il pallone. Parisi lo protegge, ancora Parisi, ultimo tocco di Bonanno. La rimessa infatti è della Gorgogna Delia. Genova, appoggio dietro per Andrea Di Salvo, protegge contro Giglio, si affida a Pulci. Attenzione perché arriva Giglio da dietro, infatti quasi gli strappa il pallone. Marchiano a ricevere Bonanno, non ce l'ha fatto totalmente, riparte la Gorgogna. Di Salvo, passaggio in profondità verso Genova, colpo di testa di Paolo D'Amico. Marguglio, arriva Pulci, appoggio per Di Salvo. Di Salvo, pallone in profondità verso Genova, posizione regolare, non ci crede abbastanza la Gorgogna, pallone salvato no. Era tutto ok per la Gorgogna Delia. Genova ha pensato di correre, ma il pallone era troppo lungo, magari più favorevole per il proprio esterno. Pallone in profondità, esce Sendin. Il rinvio al limite della propria area di rigore. Ferrara.
Attenzione alla corsa di Giovanni D'Amico, pallone perfetto praticamente, attenzione al cross in mezzo, anche Vitrano, colpo di testa, facile facile, a battere Sendin per il 6-1 dell'Aspra e doppietta per Antonino Vitrano. Tutto nato dal pallone molto scorrevole di Ferrara in porta. Difesa assente, quella della Gorgonia. Vitrano ha potuto appoggiare solamente per il gol del 6-1. E allora sono 12 in 2 partite i gol dell'Aspra, 6 alla città di Casteldaccia, 6 oggi alla Gorgonia Delia. Un segnale pesante alle avversarie di questa stagione. Toledo, lancio lungo, la schiacciata di Immesi, arriva anche Bonanno, Pulci dietro a Sendin, occhio all'attacco di Giglio, Sendin fuori, ma c'è anche il triplice fischio da parte dell'arbitro, 6-1 dell'Aspra sulla Gorgonia Delia, una partita gestita quasi totalmente. I gol di Palazzo, Giovanni D'Amico su calcio di rigore e poi le doppiette di Vitrano e Albeggiano. Lui è arrivato dal Gangi che segna così il suo primo e secondo gol con la maglia dell'Aspra. Risultato quasi rotondo, abbastanza pesante per la Gorgonia Delia, che proprio alcuni giorni fa, mercoledì scorso, aveva vinto in Coppa a Casteltermini 3-1. Oggi si è dovuta inchinare all'Aspra, vittoria per 6-1. Aspra che ritornerà in campo mercoledì proprio qui al Giovanni Aloisio di Misilmeri contro la città di Casteldaccia. Si completa così il primo turno di Coppa Italia di promozione siciliana, mentre la Gorgonia Delia avrà il proprio esordio in casa, sempre per la Coppa, contro il Casteltermini, con il vantaggio di 2 gol, il 3-1, che dà speranza per il passaggio del turno, nel passaggio alla seconda fase della competizione di categoria. È tutto dalla Giovanni Aloisio di Misilmeri, grazie dell'attenzione, un saluto da parte di Salvo Gerati, alla prossima.